Je te propongo que nos amemos. A volte mi chiedo, Diego, cosa è stato il nostro tempo insieme. Ma non ho risposte, solo sensazioni che sgomitano dentro di me. Vorrei capire, ma poi mi dico, capire cosa? L'amore ha andamenti imprevedibili, non puoi leggerli con il senno del poi, grovigli indistricabili ai quali devi solo voler bene, perché sono una parte di te. Ti ho amato, Diego, e questo non è in discussione, ma tu lo sai. Certo che lo sai, l'hai sempre saputo, da quando ti guardavo da dietro i vetri di quelle nostre case, di quelle nostre vite così misere, così uguali. Ragazzina io, ragazzino tu. Nessuno potrà mai dire che ho amato il Dio che era in te, perché di quel Dio non c'era ancora traccia. Mi innamoravo invece dell'uomo che sentivo saresti diventato e che ancora oggi, penso, avresti potuto essere, realmente, fino in fondo, se quel Dio non t'avesse a lungo oscurato. Io te propongo, cantava Roberto Carlos, mentre ballavamo e mi stringevi forte per la prima volta, il Diego e la Claudia, come ci chiamavano tutti, il Diego e la Claudia, come ci chiamano ancora oggi, che non balliamo più. I primi anni sono stati più belli, Diego, lo so, è sempre così, la giovinezza, l'entusiasmo e quel poco che sembra potrà bastarti. Hai scritto di noi che fu il buon Dio, il Barba, come lo chiami tu, a indicarti me. Questa è per te, ti disse. Non ce n'è un'altra come lei, perché un'altra ti dà un calcio nel sedere e tu coli a picco. Il buon Dio, come sempre, sa. Io cominciai a capire. Telefonate, trasferte, tradimenti, la nostra storia prese da subito la piega che mantenne. Tu acceleravi la tua trasformazione da giocatore in dio del pallone, io da ragazzina in donna. Ero fiera di te, di essere la tua fidanzata, ero fiera di quel tuo spirito ribelle e dolce, della tua sfacciataggine, della tua generosità. Cebolitas, Argentino Junior, Boca, bruciasti le tappe. In pochi anni diventasti il calciatore più importante del pianeta e nell'82 ci ritrovammo in Spagna. Il Barcellona ti acquistò per 12 miliardi di lire. Ne rimanemmo sorpresi. Nessuno di noi si era reso conto di quanto valessi. La villa del quartiere di Peralbes fu la nostra prima casa, l'arredammo insieme. Era tutto così bello, almeno mi sembrava, anche se il tuo fiuto ti suggeriva che da lì non avresti cavato nulla di buono. I catalani odiano gli spagnoli, ancor più se argentini li disprezzano, li considerano i loro terroni. C'era calore, ma non quello che ti aspettavi, non quello di cui avevi bisogno. Giocavi bene, ma non eri completamente te stesso, non ti piaceva stare lì. La Spagna ti dava il peggio e tirava fuori il peggio di te. E anch'io iniziai a sentirla ostile. È a Barcellona che cominciai ad avvertire i primi freddi dentro di me, per quelle tue notti infinite che trascinavano le mie attese fino al mattino, per quello sguardo strano che avevi quando all'alba tornavi a casa. Cominciasti per gioco, me lo hai detto tante volte, convinto di poterla dominare, la dama bianca, ma finì per dominare te e me e noi. Droga, donne, nella nostra vita entrò tutto insieme, ci prese alle spalle e ci travolse, come fece Goico Cea quel 24 settembre dell'83. Piangevi, Diego, mi guardavi e piangevi, avevi paura che quella tua caviglia spappolata non potesse più regalarti magia da regalare al mondo. E quella magia per te era tutto, eri tu, non saresti sopravvissuto senza di lei e anche noi non ce l'avremmo fatta. Potrò tornare a giocare? Chiedesti al chirurgo che non eri ancora uscito dalla sala operatoria. Era l'unica risposta che contava per te. Ti disse di sì, che avresti perso parte della mobilità del piede, ma che sì, saresti tornato a giocare. Ti si accese negli occhi quella luce che conosco bene, quel guizzo irrefrenabile che ho amato e odiato. Avevi una nuova sfida davanti a te e l'avresti vinta, claro che sì. Perché non c'è nulla che ti porti più in alto che partire dal basso, Diego. Sei diventato Maradona così, iniziando dalla polvere. Palleggiavi ore e ore sotto il sole della miseria argentina e sognavi sogni grandi, senza sorriso. Il mio primo sogno è giocare nel mondiale e il secondo è salire il campione. Volevi diventare il migliore, essere immortale e credevi e ti illudevi che sì, con una pennellata del piede sinistro l'avresti spazzata via, te la saresti lasciata alle spalle, quell'infanzia di miseria. Non potevi sapere, Diego, mentre facevi quei sogni grandi, che l'infanzia non è il passato, ma il futuro. E quell'orizzonte evanescente che non raggiungi mai, quell'impasto di sudore e sangue, di polvere e rabbia che ti si appiccica addosso pelle della tua pelle e a nulla servirà continuare a scorticarsi vivi. Con le lacrime non si palleggia, Diego, con le lacrime no. Rientrasti in campo a Barcellona, saltando su un piede solo per esorcizzare la paura, ma dentro di te avevi già deciso. Era il momento di ripartire, ripartire in tutti i sensi. I nostri conti erano in rosso, eri il giocatore più pagato del pianeta, eppure eravamo pieni di debiti.
Quando arrivammo a Napoli non avevamo un soldo, non sapevamo neppure dove fossimo finiti, ma ti bastò un attimo per capirlo. 70.000, erano lì in 70.000 quel 5 luglio dell'84 solo per vederti. Napoli mille colore. Napoli mille paura. Era dei tempi del Boca Junior, che non sentivi quell'abbraccio inebriante, quella morsa di passione attorno a te. Li guardasti tutti e in un attimo eri già innamorato del loro amore. Rientrasti nel tunnel che eri un uomo diverso, ci stringemmo forte. Cosa c'è dietro tutto questo? Ti chiedesti incredulo. Cominciammo così a girare quella città palmo a palmo. Cercavamo una spiegazione a quell'amore che i napoletani da subito avevano provato per te e a quel disprezzo che il resto dell'Italia da sempre provava per loro. E capimmo. Capimmo che quel sentimento partiva dalle viscere di un'emarginazione incancrenita, non una soluzione, non una cura. Da te volevano il miracolo. Voglio diventare l'idolo dei ragazzi poveri di Napoli, mi dicesti determinato, perché loro sono come ero io quando vivevo a Buenos Aires, quando non avevo neanche i soldi per l'autobus. Quanta Argentina hai trovato in quei vicoli, quanto di te in quei volti che un certo destino rende tutti simili. Come da bambino avevi ricominciato a palleggiare in bianco e nero. Com'è triste, com'è amare, sta settata a guardare. A Napoli, più che altrove, ti ho visto riconoscerti e ho pensato che lì avremmo avuto il nostro tempo migliore. Invece, fu la culla del mio primo grande dolore, quella dove nacque il tuo primo figlio, che non era mio. Ma tu dicevi, siamo io e te, lei non è niente, quel bambino non è niente. E intanto veniva al mondo Dalma e poi anche Gianina e io non potevo più scappare da noi, perché anche per scappare bisogna avere forza. E nonostante tutto io credevo in te. Dopo tanti anni avevi deciso di sposarmi. Fu un regalo che facesti a me, alle nostre bambine, ai nostri vecchi. Quella giornata fu di allegria. Un altro inizio, pensavo. Forse ora davvero cambierà. Era amore quello? E che tipo di amore era? Materno? Perché solo la madre, che è in ogni donna, dispone di quel sentimento incondizionato. A Napoli la tua gloria fu eterna, come il tuo miracolo. Le tue notti, lunghe 12.000 donne, tra puttane e signore che bramavano di toccare la carne del Dio. Ti infilasti nel sottobosco della città perché il torbido da sempre ti affascina. Eri convinto di trovare l'anima della vita, perdesti l'essenza di te. Fosti preda della tua generosità, dalla quale succhiarono in molti, e del tuo vizio, dal quale altrettanti si arricchirono. Per l'Argentina avevi alzato la Coppa del Mondo, a Napoli avevi regalato il miracolo, eri sull'altare del calcio e nella polvere della vita. È proprio vero, Diego, che non c'è vittoria che possa garantirti che non ti perderai. Terra mia, terra mia. I tuoi occhi erano spenti e la tua rabbia sempre accesa. Tacevi, Diego, aspettavi le mie domande per liberarti dei tuoi silenzi. Era la nostra intimità, ma mi tagliava dentro. Assistevo alla tua autodistruzione impotente. Eri un calciatore invincibile, ma un uomo troppo fragile, difficile da sostenere. Decisero che il tuo tempo al Napoli era scaduto. Liberarsi di te fu un attimo. Bastò una provetta di laboratorio servita sul vassoio d'argento della tua debolezza per ufficializzare la fine di un amore nella primavera del 91. Eri un drogato. Ora lo sapevano proprio tutti. Ti trattarono come un delinquente qualsiasi e a Buenos Aires fu anche peggio. Hai pagato molto, Diego. Questo te lo riconoscerò sempre, anche i conti non tuoi. Hai pagato la tua debolezza, ma anche la tua franchezza, quell'espressione da impunito con cui hai sempre bastonato il potere a torto e a ragione. Loro ti avrebbero voluto calciatore e basta, ma tu, come dice il regista Kusturica, dentro sei un rivoluzionario. E cosa pretendevi? Che te lo lasciassero fare? Eri un uomo finito, almeno così pensavano, ma gli Stati Uniti ti volevano lo stesso in campo per i mondiali del 94, perché anche un dio a mezzo servizio torna utile a riempire gli spalti in un paese dove il calcio è sport minore. Tu ti allenasti come non mai e ci arrivasti in gran forma. Il tempo di srotolare il velluto delle grandi occasioni e ricominciare a danzare. Allora, dove eravamo rimasti? Sembravi dire. Eri tornato e lo urlasti al mondo. Si spaventarono, racconti oggi, e adottarono le contromosse. Bastò una sola parola: efedrina. Non eri più solo un drogato, ora eri anche un dopato. Celos. Fu un'infermiera a condurti per mano negli inferi dello sport. Uscito dal calcio, ti ritrovasti faccia a faccia con te stesso e non sapevi come parlarti. Sembrava quasi volessi liberartene di quell'uomo, ora che non era più un dio, e ce la mettesti tutta. Cocaina, cibo, cibo e cocaina, e donne, ancora donne. Pensavo volessi eliminarlo facendolo scoppiare. Ci sei andato vicino. Era appena iniziato il nuovo millennio che il tuo cuore scricchiolò.
Trascorrevo tutto il giorno in piedi, accanto al tuo letto, nel reparto di terapia intensiva. Mi volevi sempre lì, io e solo io, in salute e in malattia. Amen. Disintossicazione, riabilitazione, per curarti e sentirti meglio, che a casa scegliesti il ventre della rivoluzione per eccellenza, Cuba dell'amico Fidel. Assecondammo la tua volontà e facemmo le valigie. Eravamo tutte per te, io, Dalma, Gianina. Fu una parentesi che riaccese le mie infinite speranze. Ma rientrati in Argentina, precipitasti di nuovo, di più. Entrò in gioco anche l'alcol e ancora le donne, tante, continuamente, altri figli venuti al mondo senza che neanche te ne accorgessi. Fu allora che chiesi e ottenni il divorzio. Dovevo proteggere le ragazze e me e il patrimonio che rischiavi di liquefare, ma rimasi comunque al tuo fianco perché non riuscivo a fare altro. Ero lì, anche quel 18 di aprile del 2004, quando quello scricchiolio del cuore divenne una crepa. Infarto, diagnosticarono. Per i medici eri morto e anche tu lo confermasti. C'era buio nella mia testa, hai raccontato. Erano grumi nelle vene che non mi facevano sollevare le palpebre. E quando guardi la morte ad occhi chiusi, vuol dire che ci sei entrato dentro. Oggi ti racconti con coscienza e ho la convinzione che tu sia sincero. Te lo leggo negli occhi, che finalmente riconosco. Ripercorri la tua strada, non nascondi le tue colpe, ma quello non l'hai fatto quasi mai. Dici che l'amore ti ha salvato, quello mio, quello di Dalma e Gianina. Di loro hai perso il meglio e sai che loro hanno perso il meglio di te. Ecco perché senti di volerle finalmente vivere e amare anche tu. Cerchi di colmare i vuoti, di recuperare sensazioni, riguardi i filmati di quando erano piccole e mi chiedi di raccontarti ciò che non hai visto. E io sono felice di farlo. Sei diventato nonno, hai una nuova giovane compagna e quest'anno hai festeggiato i tuoi primi 6 anni senza droga. È un bel compleanno, Diego, e tu lo sai. Ma anche io lo so e me lo devi riconoscere. L'ho imparato sulla mia pelle, anche se non posso dare a te la colpa di esserti rimasta accanto. Adesso sento che possiamo avere un dialogo migliore, guardandoci in faccia. Forse perché l'uomo che hai a lungo ignorato di essere oggi ha il coraggio di sostenere lo sguardo del Dio che sei stato. Forse perché hai capito che scorrere insieme alla vita è più emozionante che sentirsi immortali. Ecco allora che ti ritrovo, ruffiano e schietto, bugiardo e leale, un po' poeta, un po' teppista. E capisco perché mi sono innamorata di te e perché oggi, nonostante tutto, continuo a volerti bene.